Ciao a tutti, ragazzi e anche famiglie. Siamo quasi alla vigilia di Natale. Domani è il 24 e ho pensato, visto che avevamo terminato la storia di Jack, che da avaro e da burbero diventa buono, di raccontarvi questa sera, di leggervi questa sera una storia. La nascita di Gesù vista però dagli occhi di San Giuseppe. E questo perché? Perché è un Natale particolare il nostro, inserito in un anno particolare, l'anno di San Giuseppe. Così l'ha identificato e l'ha voluto il Santo Padre, Papa Francesco. Allora proviamo a immaginare il nostro Giuseppe che insieme a Maria, che è incinta del bimbo Gesù, arriva pian piano al suo paese nativo. Dopo tanto cammino, eccomi di ritorno nel villaggio dove sono nato. L'imperatore ha ordinato un censimento e dovevo venire ad ogni costo. Tutta questa strada per scrivere il mio nome su un registro, come se di noi rimanesse traccia, come se a qualcuno potesse interessare la nostra storia. Ma la mia sposa è stanca e il suo bambino sta per nascere. Come rifugio ho trovato solo una stalla. Dalle sue finestre entra la notte e anche i rami degli alberi. Gli animali aspettano con noi, mansueti, si fanno vicini alla mia sposa e trattengono il respiro insieme a me. Quando il bambino viene al mondo, scende una grande pace. Nella stalla il battito di tutti i cuori rallenta. Sta bene adesso la mia sposa e il bambino riposa come un agnellino sul suo grembo. Una nascita è sempre un prodigio, sempre, qualunque nascita. Eppure, dalla terra sembra alzarsi un oh di mistero. E per risposta il firmamento si china fino a noi. Ecco, sento un angelo svegliare chi dorme. Sento un angelo chiamare gli ultimi. Sto forse sognando. Le pecore saltano. Sento i loro zoccoli sui prati battere come cuori in festa. Ma che cosa succede? Una pioggia di luce inonda la collina. Rallegratevi! È nato il re. I pastori alzano le braccia, stanchi. E ridono. Angeli a piedi scalzi danzano e mostrano loro la strada. Nell'aria senza vento 100 ali battono, brillano stelle a miriadi. Quando i pastori arrivano, vogliono solo guardarlo. Gli angeli hanno detto che sarà un grande re di pace. L'albero muove i rami e nella stalla maturano melograni rosso fuoco. Una pecora porge alla mia sposa un ramocello d'olivo. Il bambino dorme. Chiudo gli occhi anch'io davanti al suo segreto. Sembra che il bambino fosse atteso da secoli, ma si sa,
davanti a Dio. 100 anni sono come un battito di ciglia. Ora invece il tempo si è fermato. Troppe meraviglie in una notte sola, come questa. Sentite, dall'Oriente lontano giungono tre re. Sono tre sapienti. Il loro cammino era segnato dalla rotta di una cometa. Quando sono arrivati a Betlemme, la sua luce si è fatta più forte. Il suo bagliore ha riempito la nostra stalla come se fosse giorno. È così che ci hanno trovati. Il bambino riposa in pace dentro una mangiatoia. Non avevamo di meglio. Ma i re, uno alla volta, posano il ginocchio a terra e porgono un dono: oro, incenso, mirra. La mia sposa è sorpresa. Io ancora di più. Non abbiamo niente per ricambiare. Siamo di passaggio. Ora ci mancano anche le parole. Ormai tutti dormono, solo noi siamo svegli e possiamo vedere i raggi della stella che imbiancano le colline e richiamano gli animali del bosco. Anche le piante rispondono, estendono i loro rami e aprono le foglie alla luce, come se fosse primavera. I nostri ospiti parlano lingue diverse, ma questa notte non c'è bisogno di parole, non c'è ricco né povero. Anche gli animali vogliono stare qui. Il ghepardo insieme agli agnelli, le volpi accanto alle galline. Uccelli e caprioli che di solito fuggono al primo rumore sono quieti e fermi. Nessuno ha paura. Dall'albero cadono frutti di melograno. Quel bambino è un dono per tutti. Tra poco sarà giorno. Gli angeli continuano a scendere, gli animali salgono sul tetto. Cielo e terra si toccano. Al centro di questo abbraccio c'è un bambino che ancora parla, che non ancora parla, e già capace di chiamare tutti. Domani scriverò il suo nome accanto al mio. Inizia una storia nuova. Questa notte, nel mio villaggio, sono nato un'altra volta, accogliendo nella mia storia un autentico mistero. Sono diventato Io parte della biologia degli animali, così sarei sempre un passo avanti. In questa notte splendida di luce di chiaro, il nostro cuore trepida è nato il Salvatore. Svegliatevi dal sonno, correte coi passi.
fior, è notte di miracoli, di grazie e di stupor. Asciuga le tue lacrime, non piangere perché Gesù nostro carissimo è nato anche per te. In questa notte limpida di gloria e di splendore, il nostro cuore trepida è nato in Salvatore. Gesù nostro carissimo le porte ci aprirà, il Figlio dell'Altissimo.